Controlliamo se la mafalda dorme? Sì, sembra cotta. Guarda, è cotta la mafalda. Ciao Carlotta. Ciao Ricky. Lasciate dormire la mafalda. Guarda come tombe. È cottissima, è cotta, cotta, cotta. Buonanotte a tutti. Ciao. Ciao. Io sono l'unico ancora sveglio che va davanti e dietro col mio gioco. Perché devo farlo vedere, papi, il mio gioco. È bello. Bravo Ricky. Bravissimo. Bravo. Buonanotte. Buonanotte alla mafalda. Mafaldina. Buonanotte Carlotta. E buonanotte anche Ricky. Ciao a tutti. Buonanotte. Siamo stanchi, stanchi, stanchi. Il nostro primo giorno insieme è stato molto faticoso. Ciao. Buonanotte. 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 Grazie a tutti